Il Donatore Midollo Osseo Ci hanno raccontato di quanto sia importante donare il Midollo Osseo E come con un piccolissimo gesto sia possibile salvare una vita Suonare la batteria su un palco rock è come donarsi Suonare la propria musica è come salvare una vita Io nella band The Wyvern sono il cantante e per me cantare vuol dire donare emozioni Così come donare il Midollo Osseo vuol dire salvare una vita Ciao ragazzi, oggi è arrivato il momento del prelievo Basta fare un paio di prelie di sangue Qualsiasi servizio trasfusionale Il Donatore quando decide viene da noi Noi gli facciamo compilare un breve modulo Dove ci sono riportate le caratteristiche Se c'è qualche tipo di patologia I dati che poi si ottengono da questo campione di sangue Vengono mandati a Genova Che è il centro che coordina tutto il lavoro fatto sui laboratori Quindi che aggrega tutti i donatori del Midollo I dati restano finché Genova non trova questi dati con base o con quelli di qualche paziente Quando succede questo ci avvisa Noi gli chiamiamo il donatore e facciamo un altro piccolo di sangue Tutto bene, è stato davvero tranquillo È stato bello figo, tranquillo, facile È molto importante perché se penso che questo mio sangue potrebbe aiutare qualcuno nel mondo a sopravvivere Questa è una cosa che mi dà una gioia immensa, veramente È stata una passeggiata E se avete fortuna vi beccate anche l'infermiera carina Per diventare donatore di Midollo è facilissimo Basta fare un piccolo prelievo di sangue Noi speriamo che come questi ragazzi anche voi Accogliate un vinto a diventare donatore di Midollo Proprio perché abbiamo bisogno sempre più di giovani donatori e soprattutto tanti donatori Azione Uff Non va bene È come darsi agli altri e con un semplice prelievo riprendere la tua vita di giorni. Ciao, siamo Esonora e anche noi sosteniamo l'attività dell'Admo, la ricerca e donazione del mitolo osso. Il piacere di fare musica può essere grande come quello di donare e si può salvare una vita. Sostieni l'Admoor anche tu. Sostieni l'Admoor anche tu. Sostieni l'Admoor anche tu. Sostieni l'Admoor anche tu.